Sudditi plebei gobbi, sudditi, inchinatevi a re Max, inchinatevi al suo culo rotto, al suo corto muso, che culo rotto che c'ha, però inchinatevi, perché c'ha sette vite come i gatti questo qua, come la battuta raga. Come cazzo fai ad avere così tanto culo? Me lo devi spiegare, perché magari faccio un grattino sopra le tue chiappe e vinco dei miliardi, però inchinatevi gobbi a re Max, il re del corto muso. Voi che lo criticate tutti i giorni, povero Max, si trova lassù, vi ha messo lassù, sulla vetta del campionato italiano. Però voi state lì, è il bel gioco, il bel gioco, bisogna giocare. Questa squadra però c'ha carattere, fino all'ultimo, nonostante il gol dell'1-1 ci ha creduto, è successo di tutto raga. Ha detto, ma a noi un po' del vostro culo, mai, mai. Però raga, è quello che vi dico, è tutto sto guardiolismo, sta cosa, il gioco di Max, che lo ha portato là in testa, è cercare di prendere, è il gioco più semplice del mondo, cercare di prendere meno gol possibili, perché tanto, prima o poi, te li fa, te lo fa il gol. E lui l'ha fatto, e lui l'ha fatto. E si trovano primi, dopo 180 anni, si ritrovano sopra la testa del campionato. Certo, deve ancora giocare l'Inter, però raga, complimenti a Max. Oh, oh, vi guardo in faccia a tutti, eh. Se vince il campionato, a Torino, in piazza, solo Max, perché me le ricordo le vostre parole, solo Max.